SIGLA Mi leggi una poesia? Una semplice che capisco. Cretina, le capisci tutte, ci stanno le note? Non è vero. Vabbè, ti leggo questa qua che ha scritto a Napoli. Di cosa parla? Beh, della luna che tramonta, che per Leopardi è come la giovinezza che se ne va. Solo che, mentre il giorno dopo la luna sorge di nuovo, la giovinezza non torna. La vita rimane monca, a volte in un'oscurità che termina solo con la morte. Fantastico. Infatti. Allora, il tramonto della luna. Qua le notti solinga, sovracampagne inargentate d'acque, la vezza e firoleggia. E mille vaghi aspetti e ingannevoli obietti, fingo all'ombre lontane e in fralonte tranquille. E Rami... Vabbè, vado a farmi un bagno, mi hai fatto tenere l'ansia, Cristo. Giunta al confin del cielo, dietro appennino d'alpe o del tirreno nell'infinito seno, scende la luna e si scolora il mondo. Grazie. Grazie a tutti.